L'artista esistenzialista buono ha generato un tot di aforismi, quindi un insieme, un gruppetto di aforismi, di massimi, di definizioni fate voi, che in breve, ma succose, quindi nutrite parole, racchiude il risultato di considerazioni personali, osservazioni accurate, esperienze di vita, lodevoli concetti, più piccole disquisizioni personali in merito. Tanti sbagliano la semina e poi dicono che il terreno è malato. Considerato che la vita è breve, non va minimamente sprecata per negligenza altrui. C'è troppa ruggine tra quelle pseudolabbra offese. Il vero amore non ha mai accampato sibilline pretese. Si eclissa l'aggressività quando il corpo fisico si svuota d'ogni umano preconcetto e la pace si irradia immantinente. Accogli le sue aspettative come fossero fiori di campo. La felicità non sa essere, non ama essere, scusate, schiava del tempo. Dove nasce il conformismo, muore l'arroganza, la mediocrità proprio non si affievolisce, anzi mastica ancora più macabra coerenza. Non elemosinare, ma è più sorrisi, piuttosto ritrova al più presto la tua pace. Se non hai mai sentito le farfalle nello stomaco, non ti sei mai innamorato. E se non ti sei mai innamorato, non hai toccato il cielo con la punta delle dita. Essere uno qualunque non mi ha mai stimolato oltremodo. Ogni cravatta si veste col proprio nodo. Ho pregato e tanto e pianto vicino a quello ruscello argento. Nessuno riuscirebbe a vivere con un cuore lacero e un cervello spento. Ho accarezzato la bianca colomba, poi mi ha inesorabilmente morso la vipera cornuta. La passione è nata e poi defunta, in men che non si dica. Non è bello ciò che è bello, bensì ciò che piace. Accarezzar la rosellina gioviale, senza tener conto delle robuste spine, è un disegno atroce. Non tutte le madri amano i propri figli allo stesso modo, non tutti mangiano le uova strapazzate, magari qualcuno preferisce l'uovo sodo. Chi non si emoziona neanche un secondo innanzi a un tramonto è davvero messo male. Vivere senza Dio è come tuffarsi al mare durante la stagione invernale. Ho nascosto i miei peccati al di là della collina per non permettere alle stelle di rimanerne disgustate. Qualsiasi gabbia limita la libertà individuale ed i sorrisi gaudiosi si eclissano quando l'animo si deteriora gradualmente. Gli occhi lucidi custodiscono il cambiamento, basta saperli ascoltare. Tra moglie e marito non mettere il dito, il divorzio torna in auge quando il germe è malato o mal custodito. Quindi una sorta di, diciamo, un tot di massimo, un tot di definizioni. Concetti, stati d'animo e quant'altro, li sono racchiuse, se non sbaglio, 18, li ho messi insieme, sono considerazioni, valutazioni, diciamo, esperienze di vita di questo periodo, tanto in pratica anche dettate, ripeto, esperienze personali, situazioni, sensazioni, stati d'animo, e le lascio a voi, quindi libera espressione e anche libera valutazione in merito. L'artista esistenzialista, buona giornata a tutti.